È possibile cambiare i nomi degli amplificatori, dei cabinet, degli effetti di EDRUSH con i nomi reali? Certo che sì. Salve a tutti ragazzi, io sono Roby Rocks e benvenuti nel mio studio. Oggi torniamo a parlare di EDRUSH. Molti mi chiedono infatti se è possibile sostituire quei nomi, per così dire, strani che vengono dati ai vari effetti e ai vari amplificatori con dei nomi reali. Allora, vi dico subito che il motivo perché vengono utilizzati questi nomi è semplicemente per una questione di licenze e di diritto d'autore. Non si possono riferire a Marshall con il nome Marshall, devono trovare qualcosa che ricordi comunque quel brand, quindi lo chiamano ad esempio British. Ad esempio, se EDRUSH voglia riferirsi a Mesa Boogie, Mesa la chiama Flat Hill. O anche ai pedalini, invece di riferirsi con il nome Ibanez Tube Screamer, quel famoso overdrive di colore verde, lo chiama semplicemente ad esempio Green OD. Ecco, quindi sono dei nomi che vi fanno capire a che cosa si riferisce senza utilizzare il nome reale, in modo da non aver problemi ovviamente legali. E quindi la domanda è, ok, tutti questi nomi magari per chi utilizza EDRUSH da parecchio tempo, magari per chi ha le mani in pasta diventa subito chiaro e semplice, ma è possibile sostituirli con i nomi veri? È possibile cambiare i nomi in modo che a video veda scritto Marshall Bogner invece di British o altre cose strane? Sì, è possibile farlo, e tra l'altro EDRUSH è una delle poche, se non l'unica, che mi permette, con certi limiti, di poter farlo, perché per esempio con Fractal, con Kemper o con ad esempio Helix questo non è possibile. Piccola nota importante, questo che vi mostro è valido per tutte le pedaliere EDRUSH, quindi sia la prima serie composta da pedalboard, gigboard e MX5, sia per la nuova serie composta da Prime, Core e Flex Prime. Ma vi mostro subito come si fa, è veramente molto semplice. Dunque, la prima cosa che dobbiamo fare è collegare il cavo USB tra pedaliera e PC e avviare la modalità USB Transfer in modo da connetterci con il computer. Una volta che ci siamo connessi al computer, la nostra EDRUSH comparirà nel desktop se siamo in ambiente Macintosh o nelle risorse del computer se ci troviamo in ambiente Windows. Quindi apriamo la cartella e questo è tutto il contenuto della nostra EDRUSH. Allora, dobbiamo andare nella cartella Blocks, che è la cartella che contiene tutti gli effetti, tutti i blocchi. Alcune modifiche le dovremo apportare qua, ma prima di fare tutto ciò prendiamo questa cartella e facciamoci un bel copia incolla nel desktop. Può succedere che magari sbagliate qualcosa, può succedere che si comprometta qualcosa. Tranquilli, noi abbiamo la cartella originale non modificata salvata nel desktop, una sorta di backup, così nel caso dovessimo avere problemi possiamo sempre ripristinare la cartella originale. Quindi ora che ci siamo fatti il nostro backup, ce lo mettiamo lì da parte, torniamo appunto a lavorare dentro la memoria di EDRUSH e ad esempio andiamo a modificare gli amplificatori, ovvero gli amplificatori di EDRUSH. Facendo doppio clic troviamo la lista di tutti gli amplificatori. Ad esempio facciamo una prova con il Bogner che troviamo qui. EDRUSH chiama questi tre qui RB01B Blue, RB01B Green e Red. Bene, ci basta sostituire questo nome qui, quindi scriviamo ad esempio Bogner Blue, poi scriviamo Bogner Green e scriviamo infine Bogner Red. E via dicendo, possiamo fare questo anche per tutti gli altri. Per esempio il Soldano, abbiamo Soldano Clean, allora io scriverò Soldano Slow 100 Clean, Soldano Slow 100 Crunch
e via così anche per tutti gli altri. L'importante è non modificare l'estensione .block, quindi ricordiamoci di modificare sempre il nome che si trova prima dell'estensione, quindi attenzione a non toccare l'estensione. Bene, possiamo fare questo per tutta quanta la cartella degli amplificatori. Possiamo modificare anche gli amplificatori Revolver che troviamo qui nella cartella Revolver Amp. Questa è disponibile solamente per la serie EDRASH Prime, Core e Flex Prime, quindi anche qui ad esempio posso modificare, invece di Fox AC30 lo modifico in Vox AC30. Magari invece di Flat Hill Dual bla bla bla, adesso bisogna vedere che tipo di amplificatore, che modello è, mi metto Mesa Boogie Clean ad esempio, e via dicendo. Piccola interruzione, io vi invito a fare un salto sul mio sito www.robirocks.it, dove troverete i preset, le patch, i profili, gli impulse response che io realizzo per i vari sistemi digitali. Troverete inoltre anche materiale gratuito, i video tutorial gratuiti e anche i link alle masterclass, ai corsi che io realizzo. Grazie. Attenzione, io l'ho fatto per gli amplificatori, non lo posso fare per gli effetti tipo compressori, distorsori, overdrive, delay, riverberi. Non li posso modificare perché non sono salvati come singolo file .block, ma sono delle cartelle univoche. Quindi per esempio se volessi modificare questo C2 Chorus in ad esempio Boss CE2, o magari volessi modificare, che ne so, questo Black Death come Pro Rat, o ancora questo D1 Dist che sarebbe un Boss DS1, ecco, purtroppo andrei a modificare il nome della cartella e dunque EDRASH non riuscirebbe più a ritrovare i file di riferimento. Quindi purtroppo per i blocchi effetto questo non è possibile farlo. Lo possiamo però fare per i cabinet alla stessa maniera che abbiamo fatto con gli amplificatori. Quindi se vado per esempio nel blocco cab, dentro mi trovo sempre i soliti file .block. Quindi per esempio questo qui che si chiama Black Panel Lux, che sarebbe un Fender Vibro Lux, bene, posso rinominarlo in Fender Vibro Lux 1x12. Posso fare la stessa identica cosa, perché no, anche con gli impulse response. Se esco e vado nella cartella IR, posso andare a modificare anche questi impulse response. Naturalmente qui troverò i miei impulse response, i matched cab se ovviamente sono in ambiente EDRASH Prime, Flex e Core, mentre troviamo la cartella EDRASH comune anche per la prima serie, e posso andare a modificare qui. Ok, attenzione anche qua a quello che facciamo, perché per esempio questo MK Bus 212 non è altro che un Mark Bus 2x12. Quindi se io vado a modificare questa qua come Mark Bus 212, ho modificato il nome della cartella. Quindi succederà che EDRASH non riuscirà più a caricare gli IR che magari stiamo utilizzando in qualsivoglia preset. Lo posso fare negli impulse response, però ovviamente poi dovrò manualmente andare a riassociare i vari IR che magari ho utilizzato nei preset. La cosa più sicura, che non crea problemi, è sicuramente il modificare i nomi degli amplificatori e i nomi naturalmente dei cabinet. Quindi una volta che ho fatto tutte le modifiche che voglio, posso espellere la memoria di EDRASH. Una volta che è stato espulso, premo sync e gli do conferma. Attendiamo un attimo ed ecco che abbiamo ricaricato la nostra EDRASH. Ora, quando andrò ad inserire un amplificatore, troveremo
eccoli qua, Bogner Green, Bogner Blue, Bogner Red, Soldano Clean e via dicendo. Per esempio mi scelgo il Bogner Blue ed eccolo qui che è stato correttamente caricato. Mi prendo per esempio un Bogner Red, eccolo qua, voglio prendermi il Soldano ed eccolo lì. Fra l'altro, se mi carico un preset che avevo realizzato precedentemente, tipo questo Robbie Rocks Bonnie Blue, questo è un mio preset in vendita sul mio sito, come potete vedere io qui sto utilizzando il amplificatore Bogner, viene caricato correttamente senza nessun problema. Quindi non vi resta che munirvi di tempo e calma e andare a sostituire tutti i nomi degli amp e dei cab. Vi ricordo che se andate sul mio sito robbyrocks.it nella sezione free potete scaricare gratuitamente l'elenco degli effetti sia per la prima serie di Airbrush sia per la seconda serie. Questo sicuramente vi può tornare molto utile perché ci sono tutti i nomi attualmente in uso da Airbrush con i nomi reali, quindi ovviamente bisogna mettersi lì con calma e andare ad inserirli e a modificarli tutti. Se preferite invece potete acquistare dal mio sito ad un prezzo simbolico la cartella con tutti i nomi già modificati per amp e cab, così praticamente vi risparmio il lavoro. Detto questo, io spero che il video vi sia stato utile, vi invito a lasciare un like, iscrivervi al canale, cliccare sulla campanellina, fate un salto appunto anche sul mio sito robbyrocks.it. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio e ci vediamo alla prossima. Ciao!